In questo sonetto, che è il 310 del Canzoniere, Petrarca descrive l'avvento della bella stagione e gli effetti positivi rasserenati che essa porta in sé. Inoltre, alla rinascita del mondo e della natura, paragona ed uguale anche quella dell'amore. L'unico escluso da questa felicità è il poeta, per il quale questa stagione corrisponde al ricordo del suo primo incontro con Laura e alla sua morte, avvenuta nel medesimo periodo. La poesia si divide in due parti, equivalenti alle prime due quartine, che esprimono la rinascita della natura, e le due terzine, con la congiunzione ma nel verso 9, fanno spostare bruscamente l'attenzione sul poeta e la sofferenza che lui prova. Le parole evidenziate in rosa sulla poesia sono quelle relative alla primavera, mentre quelle evidenziate in blu sono relative al dolore che Petrarca prova in quel momento. Nella poesia le parole chiave dei due temi si intersecano solo nell'ultima strofa, quando il poeta mette cantare augelli e latte soave in contrapposizione con deserte fere aspre selvagge, probabilmente per far risaltare maggiormente il concetto di dolore. In questa poesia sono presenti diverse figure retoriche, tra cui gli anastrofi nel verso 1 il bel tempo rimena, nel verso 7 d'amor piena, nel verso 8 d'amor si riconcilia. Il chiasmo nel verso 5 ridono i prati al ciel si rasserena, la metafora nel verso 11 quella che al ciel se ne portò le chiavi, sempre nel verso 11 sono un deserto. È presente il polisintesi della E e l'enjambement nel verso 7, 8, 11 e 12. Il sonetto è composto da un sistema di rime A, B, A, B, A, B, A, B, C, D, C, D, C, D e molte pause che donano alla poesia un ritmo abbastanza lento, permettendo così al lettore di immaginarsi la scena. Il sonetto presenta numerosi riferimenti ad altri testi di altri autori, ad esempio Zefiro torna il bel tempo rimena, ripreso da Virgilio che citava questo ambasciare di primavera nelle Georgiche seconde. Et garrar progne, et pianger Filomena, è il mito di Filomena e progne raccontate nelle Metamorfosi di Ovidio. Et primavera candida e vermiglia, tratto da Catullo del componimento Carmine 46, l'ultima terzina torna in sol e penzoso, un altro componimento di Petrarca. La tecnica allusiva è usata dal poeta per far vedere che la primavera porti felicità per tutti, tranne che per lui. Inizia nelle due quartine, descrivendo il locus amonus, il paradiso terrestre, che si rovescia in un locus horridus, cioè il deserto pieno di bestie selvagge. Il tempo per Petrarca non è più ciclico, infatti per lui la primavera, metafora di felicità, non torna. L'uso del presente, Zefiro torna del passato, quella che al ciel se ne portò le chiavi, approfondisce ancora di più questo contrasto tra i due dialoghi ideati e creati da Petrarca.